L'unica cosa è pigliare questa stradina qua e presi i portali là davanti. L'unica cosa è pigliare questa stradina qua e presi l'unica cosa è pigliare questa stradina qua e presi l'unica cosa è pigliare questa stradina. Quasi mille e cinque. Ma dove siamo? A Frittole. Frittole? Andiamo vai. Allora si va? Si. Ricordati che devi morire. Si no, mo me lo segni proprio. E là è l'unica del paese. E este è il teo. Mi sa che anno è? Mille e quattrocento e novanta due. Quasi mille e cinque. Cristoforo Colombo che parte dalla Spagna e scopre l'America. Leonardo da Vinci. Giorno. Giurno. Chi siete? Sono due che... Cosa fate? Cosa portate? Oh, va, va, va. Andiamo, va, cambiali di qui. Sembra il tuo autista. Mettete un vestito a viaggio. Qui dietro. Vai. Cacca. Che calma. La strada è lunga. Poi bisogna fermarsi nei piedi. Vieni. Vieni. Vieni, ti devo far conoscere uno. Vedrai. Ti voglio tornare. Mila e novecento. Vieni, ti devo far conoscere uno.